Ciao ragazzi! Passate bene il Natale, avete già fatto la letterina? Quest'anno non ci siamo stufate dei soliti Babbo Natale e Befana, vogliamo qualcosa di nuovo! Se ci abbiamo inventato una nuova ricorrenza... Emo Natale! Emo Natale è quel Babbo Natale di tutti quei giovani che ormai sono stufi di rincorrere i cuginetti al pranzo della vigilia o di alberi sintetici o di qualsiasi altra cosa. L'Emo Natale è una rivoluzione! Ma vediamo come si comporterà il 25 dicembre il nostro emo-tivo. Jingle bell, jingle bell, jingle no do it! All I find it is to ride in one or so per day! Babbo Fuoco! Fantastico, me ne mancano solo due, ho vinto! Ma brutta, Chef, a favore! Qualcuno ha il 666? Ma guarda che però finisce al 90! Non contraddirmi! Eccomi! Che buona l'opera! È morto! Sangue! Che bello! Tu e ma Natale cosa hai ricevuto per Natale? Beh, io ho ricevuto un'ascia per ammazzarmi tutti! Correte! Ciao! Auguri di buon Natale! Auguri di buon Natale! Auguri di buon Natale! E per ammazzarmi hai ricevuto questo magnifico pinguinino! Ti piace? No, non è successo! No, è il buon Natale! No! Tanto morirai lo stesso! Visto! Anche il buon Natale piacciono i pinguini! Condividete! Mettete mi piace! Oppure verrà a Emo Natale a farvi visita? Pinguini Natalizi! Buon Natale! Quest'anno ci siamo stupate dei soliti babbo Natale e beffarmi! Smettila! Muori! Chi deve far fare? Emo Natale è il nuovo babbo Natale di cui tutti i giovani ho sbagliato a dirlo! No, di cui tutti i giovani non esiste, di tutti quei giovani! Emo Natale è il babbo Natale di tutti quei giovani che ormai sono stupidi di incorrere i cuginetti del gioco... Cap! Emo Natale è quel babbo Natale di tutti quei giovani che ormai sono stu... Stupidi? Cosa stupidi? Non sono stupidi! Come dico? Non ha ancora spezia a registrare! Tutto è tutto! Non ha più il suo fritto! Mi ha più senza magia! E' un'ape, è un'ape, è un'ape, è un'ape, però è morta. Auguri di buon Natale, auguri di buon Natale, che cazzo trini va prendo qua fuori, facciamo la chita, no? Auguri di buon Natale, auguri di buon Natale, lo sto ridendo, lo sto ridendo, lo sto ridendo, ciao! Non mi ricordo più, non mi ricordo più di dire, il buon Natale piaccini pinguini, anche il buon Natale piaccini pinguini, visto anche il buon Natale piaccini pinguini, no? Visto anche il buon Natale, vaffanculo! Tota battuta, non vuoi fare me la stessa battuta che ti ha fatto io! Condividete, mettete mi piace, altrimenti verrà a trovarvi in una tale. Oh, Merry Christmas! Ho, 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 Merry Christmas.